Della Giara di Gesturi. Sull'altopiano basaltico, circa 500 cavallini della Giara vivono in gruppi familiari allo stato brado, protetti in un territorio che rappresenta un'isola nell'isola. La Giara di Gesturi segna il limite settentrionale della Marmilla, un'area ondulata da colline un tempo strategiche per la difesa del territorio. Il capoluogo storico della Marmilla è Ales, dove nel 1891 nacque il politico e intellettuale Antonio Gramsci. Dal 600 l'imponente cattedrale domina la cittadina. In uno spazio relativamente ridotto, la Sardegna concentra paesaggi molto diversi tra loro, dai massicci montuosi alle distese coltivate che caratterizzano la piana di Arborea. La rete di canali che corre lungo il territorio è il risultato di un'imponente opera di bonifica avvenuta tra le due guerre mondiali. I campi coltivati hanno sostituito le paludi, disegnando una scacchiera regolare che si ritrova anche nell'impianto urbano di Arborea. La cittadina sorse proprio negli anni della bonifica ed è uno dei maggiori esempi di quell'architettura razionalista che caratterizzò l'Italia tra le due guerre. Poco lontano, un altro simbolo della riqualificazione del territorio è l'idrovora del Sassu. Intorno rimangono gli stagni a ricordare l'aspetto che doveva avere l'area fino agli inizi del Novecento. Il lago costiero di Santa Giusta ha fatto da difesa naturale fin dai tempi dei Fenici. 2700 anni fa furono loro a fondare l'antica Otoca, antenata di Santa Giusta, a cui è intitolata la cattedrale romanica. Una lunga storia sta alle spalle anche della vicina Oristano. Le sale del Museo Antiquarium Arborense raccontano le sue origini. Erede del centro antico di Tarros, Oristano era destinata a diventare una delle città più importanti della Sardegna. Nel Medioevo, la torre di Mariano II era l'ingresso principale della città. Da qui le vie del centro storico conducevano in quella che sarebbe diventata la piazza Eleonora d'Arborea, dedicata alla giudicessa che regnò e combatté aspramente per difendere il giudicato di Oristano dagli spagnoli. Alle spalle della piazza
si staglia il campanile ottagonale del Duomo. La cattedrale è uno dei punti nevralgici di un importante evento annuale che fa parte della cultura oristanese, la Sartiglia. È una manifestazione che coinvolge tutti, grandi, piccini, genitori, fidanzate e soprattutto i cavalieri, perché sono loro gli interpreti di questa grande manifestazione. La Sartiglia si svolge a Carnevale. Tra i momenti della festa, la corsa alla stella mette in gioco l'abilità dei cavalieri e riveste un valore simbolico. Più stelle si colgono e più l'annata sarà abbondante di messi e di tutto. Tanto nelle sue cupole variopinte quanto nelle botteghe, da secoli Oristano è sinonimo di arte decorativa. I maestri ceramisti le hanno valso il riconoscimento di città della ceramica, al pari di altri grandi centri italiani. Anche questa tradizione affonda le radici in tempi lontani. Lontani perché per conoscere Oristano bisogna tornare indietro nel tempo, fino a quando sul Golfo i Fenici fondarono la città di Tarros. La storia di Tarros è narrata dai materiali archeologici che un avvocato appassionato di archeologia tra 800 e primi del Novecento raccolse nella sua abitazione in Oristano. 3000 anni fa, Tarros era uno dei porti fenici più fiorenti e una roccaforte che a lungo resistette alla conquista. Questa città marinara dedita al commercio divenne una colonia dell'impero romano. A quell'epoca di crescita e di prestigio risalgono preziosi reperti di scavo straordinariamente conservati, come le urne funerarie in vetro iridescente, che contengono le ceneri degli antichi progenitori degli oristanesi. La lingua di terra del Capo San Marco ne conserva le tracce circondata dal mare.